23 febbraio 1821. Muore a Roma John Keats, poeta e principale esponente del romanticismo inglese. Il suo periodo più produttivo inizia con un viaggio sull'isola di Wight nel 1817, anno in cui pubblica il poema epico Endymion. Negli anni successivi si concentrano tutte le sue opere più conosciute: Ode a un usignolo, Ode su un'urna greca, Ode a Psiche. Nel 1820, già seriamente malato, si trasferisce a Roma, ospite dell'amico Shelley, per beneficiare del clima più mite. Ma l'anno successivo la malattia ha la meglio. Keats è sepolto nel cimitero protestante di Roma. Su sua volontà, la lapide non riporta il suo nome. Questa tomba contiene resti mortali di un giovane poeta inglese che sul letto di morte, nell'amarezza del suo cuore, di fronte al potere maligno dei suoi nemici, volle che fossero incise queste parole sulla sua lapide: «Qui giace uno il cui nome fu scritto sull'acqua».